I fiumi Mi tengo a quest'albero mutilato Abbandonato in questa dolina Che ha il languore di un circo Prima o dopo lo spettacolo E guardo il passaggio quieto Delle nuvole sulla luna Stamani mi sono disteso in un'urna d'acqua E come una reliquia ho riposato L'isonzo scorrendo Mi levigava come un suo sas Ho tirato su le mie quattro ossa E me ne sono andato Come un'acrobata sull'acqua Mi sono accoccolato vicino ai miei panni Sodici di guerra E come un beduino Mi sono chinato a ricevere il sole Questo è l'isonzo E qui meglio Mi sono riconosciuto Una docile fibra dell'universo Il mio supplizio E quando non mi credo in armonia Ma quelle occulte mani Che mi intridono Mi regalano La rara felicità Ho ripassato le epoche della mia vita Questi sono i miei fiumi Questo è il serchio Al quale hanno attinto Due mila anni forse Di gente mia campagnola E mio padre E mia madre Questo è il Nilo Che mi ha visto nascere E crescere E ardere D'inconsapevolezza Nelle estese pianure Questa è la senna E in quel suo torbido Mi sono rimescolato E mi sono conosciuto Questi sono i miei fiumi Contati nell'isonzo Questa è la mia nostalgia Che in ognuno Mi traspare Ora che è notte Che la mia vita mi pare Una corulla di te